Marmellata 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 Ristabilire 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 Palazzo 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 Corretta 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 Capitale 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 Ragazzo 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 Caro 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 Noyoso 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 Ragno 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 Vero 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 Marmellata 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 Ristabilire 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 Palazzo Palazzo Corretta Corretta Capitale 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 Noioso. Ragno. Ragno. Vero? Vero? Vacanza. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Discutere. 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 Lavoro. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Condanna. Frase. Starnuto. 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 Persona Guaio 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 Saldi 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Vacanza Vacanza Due volte Due volte Discutere Discutere Lavoro Lavoro Condanna Frase Condanna Frase Starnuto Starnuto Persona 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 Guaio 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 Saldi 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 Piatto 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 Waime Miente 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 Grotta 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 Mercato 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 Nessuno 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 Sacco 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 Genitori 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 Perdonare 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 Perficionare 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 piatto piatto spingere spingere niente niente grotta grotta mercato mercato nessuno sacco sacco genitori genitori perdonare perdonare perfezionare perfezionare sveglio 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 gettare primo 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 primestre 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 dentifricio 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 Popolare Aderire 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 Marzo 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 Metà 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 Vario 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 Sveglio Sveglio Gettare Gettare Primo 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 Trimestre Trimestre Dentifricio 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 Popolare Popolare Aderire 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 Molte Aderire Aderire Vicino di casa Fallimento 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 Paura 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 Pagmimento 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 Spesso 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 Rocce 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 Cerchio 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 Lavanderia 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 Guida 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 Questi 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 Vicino di casa Vicino di casa Paura Fallimento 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 Paura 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 Pagmimento Pagmimento Spesso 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 Roccia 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 Cerchio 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 Palermo Labanno Lavanderia Palermo Lavanderia Lavanderia Guida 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 Questi Questi Museo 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 Volere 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 Altro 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 Abitudine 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 Mostrare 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 Stazione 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 Ignorare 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 FEMBRE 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 MUSEO MUSEO VOLERE VOLERE ALTRO ALTRO ABITUDINE MOSTRARE MOSTRARE STAZIONE STAZIONE ANCHE ANCHE IGNORARE IGNORARE POLVERE POLVERE FEBRE FEBRE INCONTRO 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 ONESTO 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 BISOGNO BISOGNO SALVARE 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 POLVERE PRIVATO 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 MINUSCULO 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 Sopra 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 Sì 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 Gusto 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 Pensare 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 Incontro Incontro Onesto Onesto Bisogno Bisogno Salvare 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 Privato Privato Minuscolo Minuscolo Sopra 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 Sì Sì Pensare Pensare Mai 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 Raccontare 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 Dividere. Linguaggio. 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 Pure. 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 Dinosauro. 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 Vela. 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 Difficile. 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 Pulito. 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 Scambio. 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 Mai. Mai. Raccontare. Raccontare. Dividere. Dividere. Linguaggio. Linguaggio. Pure. Pure. Dinosauro. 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 Vela. Vela. Difficile. Difficile. difficile pulito pulito scambio scambio salta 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 servire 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 pellacanestro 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 data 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 smussato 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 conoscere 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 chiaramente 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 Movimento Cioccolato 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 Eccitare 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 Salta Salta Servire Servire Pellacanestro Pellacanestro Data Data Smussato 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 Conoscere Conoscere Chiaramente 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 Movimento Movimento Cioccolato Cioccolato Eccitare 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 Attento. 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 Misurare. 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 Loro. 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 Assistere. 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 Campo. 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 Meravigliarsi. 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 Raccogliere. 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 Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Frustrare. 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 Attento Misurare Misurare Loro Loro Assistere Assistere Campo Campo Meravigliarsi Meravigliarsi Raccogliere Raccogliere Al di fuori Al di fuori Frustrare Frustrare Pericoloso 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 Cartello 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 Boxauto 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 Prendere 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 Avviso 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 Diligente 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 Copia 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 Straniero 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 L'agro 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 Perdere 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 Pericoloso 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 Cartello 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 Box auto Box auto Prendere Prendere Avviso Avviso Diligente Copia Copia Straniero Lago Lago Perdere Perdere Giro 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 Corsa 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 Prezioso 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 Cinese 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 Scala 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 Accanto. Paradiso. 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 Velocemente. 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 Fortunato. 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 Giro. Giro. Corsa. Corsa. Prezioso. Prezioso. Cinese. Cinese. Perdono. Perdono. Scalata. Scalata. Accanto. Accanto. Paradiso. Paradiso. Velocemente. Velocemente. Fortunato. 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 Giornale. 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 Ulteriore. Ulteriore. Ulteriore Ulteriore Intelligente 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 Parete Parete Poesia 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 Fuga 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 Ancora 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 Famoso Famoso Presto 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 Senza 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 Giornale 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 Ulteriore Ulteriore Intelligente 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 Parete Parete Pol hugging Poesia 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 famoso presto senza male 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 una volta una volta una volta una volta ottavo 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 fornitura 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 qualcosa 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 salato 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 di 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 contanti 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 in giro in giro in giro in giro fretta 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 male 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 una volta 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 ottavo salato di contanti in giro fretta maniglia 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 immagine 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 noi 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 appena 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 momento momento cucina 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 dovere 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 citare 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 miracolo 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 dimenticare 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 maniglia maniglia immagine immagine noi appena appena momento momento cucina cucina dovere dovere citare citare miracolo miracolo dimenticare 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 pacco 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 dicare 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 Solo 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 Delizioso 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 Capitano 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 Nulla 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 Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Ufficio Postale Vista Vista Pacco Pacco Leggere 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 Solo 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 Delizioso Delizioso Capitano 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 Ufficio postale Permettere Permettere Chiodo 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 Simpatico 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 Sangue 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 Università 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 Paio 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 Martello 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 Gattino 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 Doppio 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 Vaso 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 Chiodo Chiodo, simpatico, simpatico, sangue, sangue, università, paio, martello, gattino, gattino, doppio, doppio, vaso, vaso, grido, grido, metallo, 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 disco, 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 introdurre, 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 dentro, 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 colpa, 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 volontà, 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 qualunque, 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 celebrare, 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 da, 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 da Da. Da. Crescere. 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 Metallo. Metallo. Disco. Disco. Introdurre. Introdurre. Dentro. Dentro. Colpa. Colpa. Volontà. Volontà. Qualunque. Qualunque. Celebrare. Celebrare. Da. Da. Crescere. Crescere. Conservare. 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 Ogni. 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 Attraversamento pedonale. Splendere. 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 Linea. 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 Passaggio. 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 Comunque. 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 Terribile. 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 Pazzo. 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 Ogni. Attraversamento pedonale. Attraversamento pedonale. Splendere. Splendere. Linea. Linea. Passaggio. Passaggio. Comunque. Comunque. Terribile. Terribile. Pazzo. Pazzo. Poteva. Poteva. Angelo. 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 Regalo. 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 Suolo. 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 Coraggio. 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 Rumoroso Rumoroso Luminosa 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 Pubblico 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 Lamentarsi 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 Strisciare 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 Olio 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 Angelo Angelo Regalo Regalo Suolo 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 Coraggio Coraggio Rumoroso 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 Luminosa Luminosa Open Pubblico pubblico lamentarsi lamentarsi strisciare strisciare olio olio sparare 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 di fronte di fronte di fronte francese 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 erba sedersi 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 esprimere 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 Programma Serratura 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 Nascondere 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 Discorso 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 Sparare Sparare Di fronte Di fronte Francese Francese Erba Erba Sedersi Sedersi Esprimere Esprimere Programma Programma Serratura Nascondere Nascondere Discorso Nervoso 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 Insetto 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 Abbraccio Abbraccio Corona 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 Fazzoletto Fazzoletto Preferire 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 Tesoro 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 Teatro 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 Nervoso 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 Un'altra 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 Passo Taxi Filma Calma Utile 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 Quotidiano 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 Cura Solitario Solitario Passo Passo Taxi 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 Film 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 Calma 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 Utile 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 Quotidiano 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 costa costa cura cura meglio meglio solitario solitario dietro a dietro a dietro a dietro a taglia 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 dolce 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 morto impaurito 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 fissare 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 presto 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 insieme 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 stupido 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 ết Impourito Impourito Fissare Fissare Presto Presto Insieme Stupido Stupido Ordine Ordine Gara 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 Drogheria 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 Silenzioso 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 Obiettivo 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 Bagno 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 Tavolo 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 Maleducato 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 Pesante Maleducato Pesante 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 pilota colla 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 gara drogheria drogheria silenzioso silenzioso obiettivo obiettivo bagno bagno tavolo tavolo maleducato maleducato pesante pesante pilota pilota colla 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 disegnare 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 durante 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 riempire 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 strano tradizionale ricco ricco contare parecchi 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 polpo ritorno disegnare disegnare durante durante riempire riempire strano strano tradizionale tradizionale ricco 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 contare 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 parecchi parecchi polpo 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 ritorno ritorno ingegnare ingegnare ingegnere significare passato diplomato diplomato tranne sciopero sciopero ombrello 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 arachide arachide quale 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 apprezzare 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 ingegnere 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 diplomato tranne tranne ombre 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 quale apprezzare apprezzare perché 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 questo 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 mente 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 ottenere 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 differenza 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 Spiagge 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 Ladro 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 Fra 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 Spazzare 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 Aspettarsi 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 Perché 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 Questo Questo Mente Mente Ottenere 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 Differenza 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 Pella Spiagge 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 Ladro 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 Fr Fra Fra Spazzare Spazzare Aspettarsi Aspettarsi Cravatta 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 Buio Accedere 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 Entrata Entrata Pratica Pratica Generale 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 Giovane Giovane Dizionario Dizionario Diffusione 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 Continua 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 Diffusione Cravatta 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 Accedere Entrata Pratica Generale Generale Giovane Dizionario Diffusione Continua Continua Rispetto Rispetto Aumentare Spazio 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Sposare sposare allievo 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 a voce alta progettista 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 settimo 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 crepa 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 rispetto rispetto aumentare aumentare spazio spazio che cosa che cosa sposare sposare allievo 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 a voce alta a voce alta progettista progettista settimo settimo crepa crepa mossa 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 credere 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 indossare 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 tra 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 potrebbe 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 villaggio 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 maniera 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 o o o o timido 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 il quarto il quarto il quarto il quarto mossa mossa credere indossare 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 villaggio o un mossa è lato timido il quarto il quarto attraverso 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 portare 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 capire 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 moderno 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 lotto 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 vasto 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 arrabbiato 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 Rotolo. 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 Forma. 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 Cittadina. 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 Attraverso. Attraverso. Portare. Portare. Capire. Capire. Moderno. Moderno. Lotto. Lotto. Vasto. Vasto. Arrabbiato. Arrabbiato. Rotolo. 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 Forma. Forma. Cittadina Cittadina Graffiare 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 Spiegare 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Scegliere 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 Appartenere Trascorrere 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 O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere Costruire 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 Amato Vita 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 Graffiare Graffiare Spiegare Spiegare Mal di stomaco Mal di stomaco Scegliere Scegliere Appartenere Trascorrere O rompere Costruire Costruire Irritato Irritato Vita Viaggio Viaggio Patata Patata Sbucciare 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 Proprio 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 Abbastanza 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 Giunghi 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 Già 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 Mezzo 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 Viaggio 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 Abbastanza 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 Bolla Bolla Mezzo Mezzo Coppia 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 Sabbia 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 Imbarazzato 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 Sentire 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 Aspettare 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 Aspettare. Comico. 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 Confuso. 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 Azienda. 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 Trova. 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 Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Maggior parte. Coppia. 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 Sabbia. Sabbia. Imbarazzato. Imbarazzato Sentire Sentire Aspettare Aspettare Comico Comico Confuso Confuso Azienda Azienda Trova Trova Maggior parte Maggior parte Per favore Per favore Per favore Per favore Pettine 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 Prestare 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 incidente dolore dolore sembrare sembrare come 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 i soldi i soldi cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato tosse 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 incidente dolore dolore sembrare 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 come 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 i soldi i soldi i soldi i soldi cartone animato cartone animato cartone animato tosse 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 Desiderio Isola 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 Contro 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 Sesto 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 Insegnare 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 Mordere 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 Condividere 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 Contenere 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Vertiginoso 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 Desiderio Desiderio Isola Isola Contro Contro Sesto Sesto Insegnare Insegnare Mordere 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 Condividere Condividere Contenere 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Vertiginoso Vertiginoso Premio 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 Così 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 confortevole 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 mal di testa mal di testa mal di testa ambulanza figro pigro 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 mensola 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 mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti lingua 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 ospedale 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 premio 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 così così confortevole confortevole mal di testa mal di testa mal di testa ambulanza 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 pigro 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 mensola pigro mensola mensola mal di denti mal di denti mal di denti mal di denti lingua lingua ospedale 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 circo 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 CREARE CERTO CERTO DORMIRE CAPACE CAPACE PASSATEMPO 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 LACRIMA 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 SECONDO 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 INTERESSANTE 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 pace circo creare certo dormire capace passatempo lacrima lacrima secondo secondo interessante interessante pace pace grado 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 magnete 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 pezzo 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 seguire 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 deve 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 stare stare in piedi stare in piedi stare in piedi scusarsi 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 diverso diverso medicina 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 grado grado magnete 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 dimenticina suonso per per Stare in piedi. Scusarsi. Scusarsi. Diverso. Diverso. Medicina. Medicina. Liscio. Liscio. Intelligente. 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 Preferito. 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 Limite. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Fiducia. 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 Posare. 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 Soffio. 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 Riparazione. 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 Amichevole. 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 Intelligente. Intelligente. Preferito. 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 Limite. Limite. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Fiducia. Fiducia. Posare. Posare. Soffio. Soffio. Riparazione. Riparazione. Amichevole. Amichevole. Tirare. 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 Natale. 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 Affamato. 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 Soleggiato. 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 Odiare. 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 Lupo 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 Secolo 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 Avventura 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 Palestra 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 Bloccare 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 Tirare Tirare Natale Natale Affamato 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 Soleggiato Soleggiato Odiare Odipare Lupa Odipare Odipare Lupa Contra Contra Odiare Anni 보� avventura palestra palestra bloccare bloccare ruvido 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 aspro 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba castello amaro dare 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 bene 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato scienza scienza soggetto ruvido ruvido aspro aspro guarbaroba guardaroba castello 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 amaro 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 dare dare amare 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 soggetto corto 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 globo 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 cozzero da qualche parte da qualche parte da qualche parte a favore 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 guadagno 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 Congratulazione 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 Causa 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 Ascolta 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 Stagno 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 Corto Corto Globo Globo Elicottero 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 Da qualche parte Da qualche parte Favore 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 Guadagno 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 Favore Congratulazione Favore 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 Stagno. Undicesimo. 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 Diventare. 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 Rifiuto. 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 Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Importante. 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 Dove. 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 Rosa. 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 Classe. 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 macchina macchina dito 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 undicesimo undicesimo diventare diventare rifiuto anche se anche se importante importante dove dove rosa rosa classe classe macchina macchina dito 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 dito